3. Vado a rinforzare. 5. 9. 10. 10. 11. 11. 13. 14. 14. 15. 15. 15. 15. 15. 19. 19. 20. 20. 20. 20. tra un po' a alzarla metti lì qua c'è una bottola ti avvi su tutte le ossa tutte le ossa anche lei mangiate sempre pasta nonno Mario ma non fai nare davanti Marco ma Mario io fanno dietro voglio solo alzare ma no attenzione non fai nare davanti non fai nare davanti sennò cadi vieni vieni che c'è vieni andiamo giù di qua oh la minchia ridevo ma oh c'è anche di là guardiamo un po' credo che scendiamo di qua di qua fiume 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 fiume